Era un nome dal suono così dolce, così seducente. Sinonimo di ricchezza, di stile, di potere. Ma il loro nome era anche una maledizione. Sono sempre stato un Gucci. Il tuo nome è nei libri di storia. Paolo, sei un Gucci. Vestiti come si deve. Ma è così chic. Ai Gucci serve nuova linfa. È ora di fare un po' di pulizia. Sono la mia famiglia. Anch'io. Ti sei scelto una vera ribelle. È dinamite pura. Bravo! Non mi considero una persona. con uno spiccato senso morale. Ma non sono ipocrita. Lo sai tenere un segreto? Nel nome del padre, del figlio e della famiglia Gucci. Ciao! Ciao! Ciao!